Si narra che il lusso a Sibari fosse talmente alle stelle che avevano insegnato ai cavalli a danzare con la musica. Poi Crotone, che voleva sconfiggere e cancellare Sibari, prevalse suonando il flauto, disarcionò i cavalieri e vinse. Sibari poi fu distrutta, rasa al suolo, il fiume Crati fu deviato per sommergerla. E questa situazione si è ripetuta 10 anni fa, nel 2013, con l'alluvione sempre del fiume Crati. Chi di spada ferisce, di spada perisce. Tutta quest'area archeologica adesso è sottoposta all'azione delle idrovore per levare l'acqua da queste zone. Una storia, quella delle alluvioni, che riguarda tutta la nostra penisola e che è ben musealizzata nel Museo della Sibaritide, da cui affluiscono tutti i reperti anche di questo scavo della città di Copra. La colonia romana che sostituiva la colonia greca, Turi, con il toro cozzante che è al museo, che a sua volta ha sostituito la città di Sibari, costruita niente di meno che da Ippodamo di Mileto, raccogliendo le menti più eccelse dell'epoca che Pericle inviò da Atene.